Tematiche sociali. Infanzia rubata, Villa Azzurra, dedicata ai maltrattamenti ai minori. Infanzia rubata, Villa Azzurra. Tra colline e valli, Grugliasco e Collegno. Silenzio ed abbandono nella Villa degli Orrori. Ricordi confusi, strazi atroci. Oh, poveri innocenti, figli di nessuno, di sciagurate madri e della mala sorte. Tenere anime, senza identità né dignità, vegetali, inconsapevoli, tra diaboliche menti, guidate da follie ed onnipotenza. Povere creature, stordite da bombe di medicine, gli arti legati alle sbarre dei letti, scariche elettriche tra olezzi e piscio, urla strazianti di carni bruciate al calore dei termosifoni. Povere membra, ree d'eccessiva vivacità, assiderate ai cancelli nelle gelide notti d'inverno. Chi riporterà il fiore della tua infanzia rubata, Ignazio, sventurato angelo nudo? E tu, Spartaco, sopravvissuto con i segni indelebili della pazza ferocia? E voi, figli e figlie, dimenticati da tutti? Villa Azzurra, il colore del cielo, che trasuda inferno e morte, custodisce tra le macabre mura gli inconfessabili segreti e la vergogna d'un'Italia che piange. Il violinista di Sirt, dedicata al giovane immigrato ritrovato nel mare della Grecia abbracciato al suo violino. Il violinista di Sirt, tra le note di Bach inseguivi il sogno, raggiungere l'anelata terra, l'Occidente, musica classica e sangue nelle vene, gramo destino ti fu donato, Europa, mondo irraggiungibile per i figli della povertà. Ti immolasti tra le infame morse ed uomini senza giudizio, con compagni sconosciuti in un viaggio della disperazione. Donne e uomini in cerca di speranza tra l'apatia del mondo. Scappavi furtivo ed impavido dalla natia Turchia per raggiungere il Belgio ed incantare le platee con inedite sinfonie. Piangono lacerate le radici tra incredulità e sgomento, pensando al tuo sventurato corpo, abbracciato nella morte, all'amato violino in un'eterna armonia. Tra le acque care ad Alceo e Saffo, reclamando per te un ultimo applauso. Sarà silenzio, dedicata alla guerra, ai bambini vittime della guerra. Sarà silenzio, silenzio, scorrono fotogrammi di terrore, la corsa per sfuggire alla morte. Nei ricordi, il fragore assordante delle bombe, le urla dei compagni di scuola. Adesso è buio, al risveglio, silenzio, e i volti preoccupati. Sono vestiti di bianco questi angeli. Non sono morta, sono infermieri e dottori. Parlo, ma non ho voce. Non sento nulla. Le loro labbra si muovono, le loro mani mi accarezzano la testa. Fa male, rimbomba forte, ma è silenzio tutto intorno. Nei letti, tanti bambini devastati, nel corpo e nell'anima, come me. Teste fasciate, occhi bendati, sguardi persi e arti monchi. Silenzio, sono viva, siamo tutti vivi. Ancora qui a combattere da soli, per sopravvivere. Non potrò mai più sentire il suono delle campane a festa, il canto degli uccelli a primavera, le risate gioiose dei miei amici. Sono viva e posso sognare ancora. Un giorno potrò passeggiare nei boschi, respirare il profumo del muschio e delle foglie, la fragranza delle rose selvatiche. Potrò correre su una bianca spiaggia, sedere in riva al mare o sugli scogli, osservare il mare calmo ed assaporare l'aria salmastra sulle labbra. Sarà il silenzio a cantare una nenia prima di addormentarmi ancora.